Mi sfida? Chi è che osa sfidarmi? Scomparsi? Ah, eccovi! Ma che cazzo di armo è? Ah, what the fuck? Ah, what the fuck? Ah, what the fuck? C'è un uccello, ti esco, un uccello! Basta, regà, troppo forte! Ah, io continuo fino a quando uno di voi due non mi batte. Ah, ok. Non lancerà più bello. Mi da più fai splodere già. Attenzione, mamma mia. Eh, vabbè, mi gli spavano nel mirino. Quest'ultima kill-up dove non ho visto. Ma, porca, trovi. Ah. Per me tu sarai sempre. Oh, una kill. Eh, no, Ledgrich, no, che schifo! No, me lo sapevo. Ok. Stone of view lo è fallato. Tu spari al muro, secondo me, lo becchi a caso. Spari nei muri. Guarda, guarda, guarda. Come lo colpisce da dietro ai muri. Sto wallbang, eh. Capisce dove fai fare lui, il goldbang. No! No! Sì, ho vinto. Sono il capo. Ma come cazzo è fatto non morire? No, no, no. Ti ho preso in testa. No, no, no. Per me? Cos'è sto schifo? Cazzo, mi manca di caricare. Che schifo è? Che schifo è? Hai? No! Tazzo, abit! Batte il campione. Cazzo. Non va bene, batte il campione. Non mi piace questa cosa. Non ho parole. Vai, se c'hai le palle andiamo con il cecchino. Se c'hai le palle, vai, va. Col carro 98k. Rekkele forte. Questo è quella pala. Ma che... Attenzione. I coltelli. No! Gabriel mieta le sue vittime con quella pala. Sono visti. C'hai la pala, fight. E vince. Ti riprovo? Cosa? Ti ho ganciato per me. Cos'è? Non ho parole. Il fumogero. Iacaboo. Mamma mia. Ma voi potete sparare un po' su? Gabriel, provo a spararmi. Sono qua su? Spar la collinetta. No, mi trapassi. No, mi trapassi. Attenzione. Vediamo che sta... Se potrebbe... Wallbang ancora. Paristi wallbang. Rekkele non sopporta più wallbang. Attenzione. Gabriel si nasconde. Gabriel va all'assalto. Rekkele fa il dropshot. Quanto sta durando sta partita? Ha vinto capo per quello che ha fatto la kill. Che tipo. Lo sapevo io. Ma cazzo, che liscio. Oh! Cosa? Cosa? No, sono rosso. No. Ha vinto. Mamma mia. Ho visto la sua morte in diretta qua sopra. Pauroso. Ho volato di 3 metri. No, li ho sparato. Sembra avere il vantaggio a nessuno dei due. Sono appena spawnati e non so che arm hanno. Un'arma di merda. Ok. Mi muore. Minchia. Come l'ho preso? Rekkele c'è davanti. Variant wallbang. Come se lo colpiscono gli spari di wallbang. Cosa? Vito. C'è l'inseguimento. C'è l'inseguimento. Cos'è? Oh dai. Ma questa è l'infamata. Ti poter utilizzare anche il pugno. Cosa? Rekkele scappa. Beh, devo caricare. Mi sembra di averla meglio in questo scontro. Cosa? Ma vaffanculo. Sento il tempo. Aaaaaah. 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 Ah. Ah. Attenzione. dove stanno con le pistole cioè vantaggio il colpino non si è morta ma stai scherzando minghia bisciotta nooo ma vai a fare il culo mia sono il cazzone mummi e cuffia è asciutato come non so cosa finchia visto mori tutto il giro male favore destra destra muore dai vantaggio mamma mia no ho sbagliato a sparare attenzione le azioni ooooh no cosa potrebbe andare potrebbe andare potrebbe andare sul podio potrebbe andare sul podio attenzione baga pochissimo attenzione polizia io eh noO nooo vabbè ti sfido col cecchino ahMO si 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 no è stato scherzando realtà ah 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 mi hai preso in testa e va bene ah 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 record perchè sei capitato è ma crashato ah ti sfido io allora mi vedo anche tanto ho cercato per mezz'ora e vabbè che è successo capri sa usare i fucili a pompa Ammira la bellezza di quest'arma, Gabri Quanto lento, Dio Non ho mai vinto con questo qui Cosa fai tu di dentro? Dentro i container Ma che schifo di arma, Dio Lo stai nel container, speri il container lo uccidi Dittato? Dimmi di sì Dimmi di sì Sì, voglio entrare nell'arena Fammi entrare nell'arena Belle armi che ci sono Ma che cosa c'è? no vabbè cosa cosa come non ti ho preso no vabbè che schifo no veramente questo è stracittata da far merda proprio cioè ma che schifo ma vai a cagare vai fai ipea perchè vuoti sempre via l'arma iniziale perchè non voglio le metri le metriatrici perchè messaggio da record apri le inviti figa morivi no guarda te come ascolti i passi come i cani no guardalo no guardalo guardalo tu vera vabbè che